Buongiorno da Sicilia 24, le principali notizie. Crollo palazzina disabitata a Licata, in provincia di Agrigento, si cerca un disperso, la segnalazione al 112 a parte di un migrante che pare la usasse assieme ad altri come rifugio. Non ho potuto comprare le uova di Pasqua ai miei nipoti, pensionati in difficoltà per il carovita, c'è chi rinuncia a beni di prima necessità e persino al riscaldamento. A Palermo il corteo dei trolley contro la fuga degli under 35 costretti ad andare via per lavorare è un allontanamento forzato, dicono. Allarme di imprese e gestori balneari dopo lo stop del governo Meloni ai ristori regionali per il ciclone Harry e la frana di Niscemi. La giunta Schifani parla di tecnicismi, ma le opposizioni alzano la voce. Botta e risposta sui ristori tra Meloni e Labardera. Per la Premier è vergognoso parlare di ritorsioni nei confronti della Sicilia, dove al referendum ha stravinto il no. Il parlamentare regionale replica: con la giunta Schifani non usi la bambagia ma la verga, come ha fatto con i suoi a Roma. Siracusa, blitz della polizia penitenziaria nel carcere di Cavadonna, trovata droga e 67 telefonini, coinvolti 300 agenti anche da altri istituti penitenziari della Sicilia. A Palermo, dopo averla violentata, ha tentato di dare la colpa a un altro. Le prove però incastrano il 18enne che la notte di Carnevale ha abusato di una ragazza di 13 anni a Corleone. La denuncia alle amiche con il gesto del pugno chiuso. Calcio, prima vittoria di Viali sulla panchina del Catania, i rossazzurri sbancano Latina e blinda nel secondo posto in classifica. Decide un gol di Bruzzaniti. Male Siracusa e Trapani che perdono ancora fuori casa. È crollata questa notte una palazzina a Licata, in provincia di Agrigento, nessun ferito sinora, ma l'edificio era già pericolante e talvolta occupato abusivamente, era stato transennato. Una telefonata nella notte però ha avvisato di questo crollo e la telefonata diceva: eravamo in 3, 2 siamo riusciti ad allontanarci, c'è un terzo uomo sotto le macerie e da qui si cerca il disperso, ma finora nessuna notizia. Davide Sarto. Un boato improvviso, forte, che ha scosso l'intero quartiere. Paura ieri sera a Licata, nella zona Playa, dove una palazzina abbandonata è crollata in via Soldato d'Andrea. L'edificio di 3 piani si trovava a pochi metri dal mare, un'area fragile, già segnata dall'erosione costiera che da tempo crea disagi e preoccupazione tra i residenti. La costruzione era già transennata perché considerata a rischio crolli. Secondo quanto emerge, però, sarebbe stata talvolta occupata da senza fissa dimora o da immigrati irregolari. Subito dopo il crollo si era diffusa la notizia di un possibile disperso. Le ricerche finora hanno dato esito negativo, ma i controlli proseguono senza sosta. Sul posto i vigili del fuoco e gli agenti del commissariato di polizia. I pompieri stanno scavando tra le macerie per escludere ogni rischio. L'intera area resta interdetta per motivi di sicurezza. La struttura era già compromessa. Nelle scorse settimane aveva subito danni a causa del ciclone Harry, un episodio che riaccende i riflettori su una criticità nota, quella della costa licatese, sempre più esposta alla forza del mare. E i carabinieri di Caltanissetta hanno eseguito un'ordinanza di custodia cautelare nei confronti di 2 persone indagate per usura e autoriciclaggio, reati aggravati dal metodo mafioso, per avere concesso un prestito di 35.000 euro a un imprenditore applicando il tasso usurario del 140% l'anno, che ha portato la vittima a pagare 120.000 euro. Il provvedimento, che dispone anche il sequestro preventivo dei beni, è stato notificato in carcere, dove i 2 erano già stati denunciati e condannati in primo grado per estorsione aggravata dal metodo mafioso a un altro imprenditore nisseno. E adesso parliamo del carovita. Non possiamo scaldarci o comprare le uova di Pasqua ai nostri nipotini. I rincari gettano nello sconforto i pensionati, costretti a tante rinunce per cercare di far quadrare i conti a fine mese. Tonino De Mano. Cosa ha comprato? Fave e mandarine. Fave e mandarini, che porta con sé utilizzando un carrellino che si muove sul disastrato marciapiede di Via Verdi a Catania. Questo pensionato è l'immagine simbolo di una categoria in sofferenza. C'è chi non può più riscaldarsi, chi rinuncia a beni di prima necessità e chi non può neanche comprare le uova di Pasqua ai nipotini. I pensionati, un tempo salvagente delle famiglie e salvadanaio per i bambini, scoprono ora l'amara realtà della crisi, resa ancor più insostenibile dall'ultima raffica di rincari energetici e
non solo, legati alla guerra in Medio Oriente. Appena è scoppiata la guerriglia, già dall'indomani è aumentato la benzina, è aumentato tutto. Per il popolo degli invisibili, così almeno si definiscono, sono davvero tempi duri. È una Pasqua, diciamo così, di fame, in quanto siamo a pochi giorni dalla Pasqua e non ci sono neanche soldi per poter comprare l'uovo di Pasqua ai nostri nipotini. Dobbiamo risparmiare, chiudere, ci prendiamo il freddo, però si pagano sempre ugualmente le tasse. Qual è l'ultimo lusso che si è concesso? L'ultimo lusso che mi sono concesso è che i miei figli hanno fatto il compleanno e ci siamo andati a mangiare una pizza. E scende in campo Alleanza Pensionati, che chiede di calmierare i prezzi. I pensionati hanno bisogno di altro. Chiediamo subito un intervento che possa essere un paniere sui beni di prima necessità. Poi la proposta. Lanciamo un bellissimo progetto, negozio amico, un negozio dove sarà fatto uno sconto ai pensionati che vengono ad acquistare. Un piccolo aiuto per cercare di fronteggiare la crisi. Rispetto e riconoscenza per chi ha contribuito al boom economico e al miracolo italiano sarebbero d'obbligo. Un tempo i siciliani partivano con la valigia di cartone per trovare lavoro all'estero, adesso si parte con i trolley, ma sono ancora tantissimi i giovani, ma anche meno giovani, che devono lasciare l'isola per trovare un posto di lavoro e sono scesi in piazza, dicono adesso basta. Sentiamo Marco Gullà. 100 under 35 con le valigie al seguito, sui loro trolley simbolo del declino demografico della Sicilia e della fuga delle giovani generazioni, dei cartelli con i nomi di 100 città estere. Una manifestazione singolare, quella andata in scena a Palermo davanti al Teatro Massimo. Siamo stanchi di sentire l'emigrazione giovanile dalla Sicilia raccontata come un fenomeno naturale, dicono i giovani costretti ad abbandonare la propria terra per cercare lavoro in altre città. I giovani che ogni anno lasciano la Sicilia, ogni anno migliaia di giovani lasciano la Sicilia, stanno svuotando questa terra. Noi siamo qui non solo per la protesta ma per la proposta. Chi riesce a restare nell'isola guadagna in media 1.549 euro netti al mese a 3 anni dalla laurea, contro i 1.735 del nord-ovest. I giovani che lasciano la Sicilia per cercare condizioni migliori sono spesso i più formati. Tra il 2002 e il 2024 quasi 350.000 giovani laureati under 35 hanno lasciato il mezzogiorno. Fuori io facevo l'ingegnere spaziale per un'azienda spagnola, poi successivamente sono rientrato in Toscana alla Leonardo e poi ho avuto la fortuna di trovare un'azienda qui a Palermo che mi consente di lavorare in smart working. Compresi i miei figli, io ne ho 2 che lavorano su a Milano. E quindi, poiché ho sofferto molto di questo loro allontanamento forzato, perché è forzato, e quindi io mi auguro che per gli altri ragazzi non avvenga più questo. Sono consapevole che non decisamente a Milano, ma sicuramente fuori alla Sicilia o al nord Italia o fuori. Io ho studiato e sto continuando a studiare, ma le prospettive che vedo qui in Sicilia sono veramente minime. Lo stop ai ristori regionali per il ciclone Harry e la frana di Niscemi da parte del governo Meloni mette in allarme imprese e gestori balneari. La giunta Schifani parla di tecnicismi, ma le opposizioni alzano la voce. Luca Ciliberti. Il leader del Movimento 5 Stelle Giuseppe Conte non le manda a dire sull'impugnativa del Consiglio dei Ministri ai fondi regionali stanziati per l'emergenza maltempo per il ciclone Harry e il caso diventa subito nazionale. Ma come l'Assemblea siciliana dà un segnale importante per famiglie che io ho visitato e incontrato, con cui ho parlato, sono in difficoltà sulla costa orientale, a Niscemi, è una situazione drammatica e addirittura il governo non solo non interviene tempestivamente, non solo Musumeci non si assume le sue responsabilità di spiegarci come mai ad esempio a Niscemi non si è intervenuti per tempo e addirittura si permettono di impugnare i fondi stanziati per le famiglie in difficoltà, per le imprese in difficoltà. Questa, ripeto, è una sconcezza morale e politica. I ristori ammontano a quasi 41 milioni di euro. Molti di questi contributi sono già stati erogati, mentre di recente il bando è stato riaperto per erogarne altri. Inevitabile la preoccupazione dei beneficiari che temono adesso di dover restituire le somme già spese di fatto. Tecnicismi. Le norme impugnate riguardano l'esenzione della presentazione del DURC e l'esenzione del pagamento dei canoni di concessione del demanio di competenza regionale. La regione siciliana con una nota spiega che l'impugnativa non riguarda l'impianto
quanto complessivo degli interventi ed è già al lavoro per i correttivi con Roma, ma la notizia viene strumentalizzata politicamente nonostante le rassicurazioni dei partiti di governo. Le opposizioni attaccano Schifani e Meloni e parlano di 2 pesi e 2 misure. E sull'impugnativa dei fondi regionali da parte del governo c'è un botta e risposta tra il deputato siciliano Ismaele Lavardera e la premier Giorgia Meloni. Sentiamo come è successo nel servizio di Emanuela Corsi. Stanotte la Premier Meloni evidentemente non ha gradito il mio video e proprio mi ha scritto: questo è un modo vergognoso di fare politica, il cambiamento puntini puntini. Un botta e risposta inaspettato tra Ismaele Lavardera e Giorgia Meloni. Tutto nasce da un video pubblicato su Facebook dal deputato di controcorrente che aveva criticato l'impugnativa da parte del governo della legge regionale che destinava ristori ai territori dell'isola colpiti dal ciclone Harry, definendola una ritorsione nei confronti di una regione che ha maggiormente votato no al referendum. Attorno a mezzanotte, come racconta lo stesso Lavardera, la premier Meloni gli invia un messaggio su WhatsApp dove si legge: la ritorsione? Io veramente non ho parole. E ora che faccio quindi? Mi metto a impugnare le leggi di quasi tutte le regioni italiane? Che modo vergognoso di fare politica. Il cambiamento. Io non accetto lezioni di morale proprio da nessuno, tantomeno da Giorgia Meloni, che dovrebbe guardarsi all'interno del suo stesso governo in Sicilia e utilizzare lo stesso metodo che ha utilizzato su Roma, perché Santanchè sì, Del Mastro sì e la varia Amata e Galbagno in Sicilia no? E questa è una domanda ovviamente che dovrà rispondere soltanto Giorgia Meloni. Il clima resta teso nel centrodestra dopo la vittoria del no al referendum, con le opposizioni che anche in Sicilia chiedono di tornare alle urne. Il referendum è stato un primo segnale di sfratto, un avviso di sfratto mandato a Schifani. Siamo soltanto all'inizio di una disfatta, una Caporetto che è dietro l'angolo. Maxi blitz nel carcere di Siracusa, sono stati trovati 67 cellulari e una grande quantità di droga. Ancora un servizio di Emanuela Corsi. Droga e telefonini in cella. L'ennesimo caso arriva dal carcere di Cavadonna a Siracusa, spesso teatro di sequestri e di risse, a volte filmate dagli stessi detenuti con i loro smartphone. Nella notte all'interno della struttura è scattato un maxi blitz che ha visto impegnati circa 300 agenti di polizia penitenziaria assieme alle unità cinofile. I poliziotti hanno setacciato l'intera struttura dove hanno ritrovato una grande quantità di sostanze stupefacenti e 67 cellulari. Questa è la prova provata che il sistema carcere ha bisogno di interventi invasivi come quelli che sono stati fatti questa notte e la carenza di personale purtroppo non rende possibile queste operazioni. Infatti si sono movimentati unità di polizia penitenziaria da tutta la regione per poter effettuare questa operazione di polizia. Il sindacato denuncia che mancano almeno 1000 agenti, 100 ispettori e 100 sovrintendenti in strutture sempre più sovraffollate. Il carcere di Cavadonna attualmente ospita 650 detenuti. Senza uomini purtroppo la sicurezza decade e se decade la sicurezza si possono introdurre telefonini, droga e altri strumenti. Sui fatti la procura di Siracusa ha aperto un'inchiesta. Tra le possibili conseguenze dell'operazione ci sarebbero trasferimenti di detenuti verso altri istituti penitenziari. Dopo averla violentata ha tentato di dare la colpa a un altro, ma troppe prove incastrano il 18enne che ha abusato di una ragazzina di 13 anni a Corleone. Marco Gullà. Mi hanno stuprata, la voce che tremava, il pianto di disperazione. La ragazzina di 13 anni violentata in un paesino nel Corleonese durante una festa di carnevale ha avuto la forza di raccontare tutto alle amiche. Doveva essere una serata di festa tra i carri e i travestimenti per il carnevale, ma per la ragazzina tutto è diventato un terribile incubo. Si era allontanata un attimo dalle amiche per cercare il fratello e si è ritrovata in balia di un 17enne che l'ha violentata e picchiata all'interno di un vicolo buio. Poi l'aggressore ha pure provato a depistare, ha preso la vittima sotto braccio e l'ha riaccompagnata verso le amiche. Poi ha provato anche ad incolpare un amico, ma intanto la ragazzina stringeva il pugno chiuso attorno al pollice, è il segnale d'aiuto per chi è rimasto vittima di violenza. Le amiche l'hanno subito soccorsa portandola in ospedale e avvertendo i carabinieri.
Ora il giovane, intanto divenuto 18enne, è stato arrestato con accuse pesanti. C'è un video che riprende l'aggressore e la sua vittima mentre vanno verso il vicolo dove si è consumata la violenza. Gli investigatori hanno estratto una sequenza di immagini dalla telecamera di un negozio. L'aggressore indossava una tuta blu da meccanico. I riscontri, ancora più importanti, sono arrivati dai carabinieri del reparto investigazioni scientifiche. Addosso alla vittima sono state trovate tracce biologiche chiaramente riconducibili al giovane finito in manette. Distrugge casa e minaccia di morte la madre e la sorella. Un trentenne è stato arrestato dalla polizia di Catania. Sentiamo Tonino De Mano. Distrugge in casa mobili e suppellettili e tenta di aggredire la madre e la sorella, pretendendo soldi che sarebbero serviti per comprarsi la droga. Un trentenne noto alle forze dell'ordine è stato arrestato dalla polizia di Catania con l'accusa di maltrattamento in famiglia e tentata estorsione. Girava in casa a Librino con una mazza da baseball e all'ennesima minaccia di morte seguita da atteggiamenti violenti, le due donne sono scappate via in strada rifugiandosi dentro l'auto. Da Viale Castagnola è così partita la richiesta di intervento con gli agenti delle volanti che hanno subito fatto irruzione nell'abitazione, trovando l'uomo già ristretto ai domiciliari per reati in materia di stupefacenti, comodamente seduto sul divano davanti alla TV e con la mazza da baseball ancora tra le mani. Il trentenne, quasi stupito per l'arrivo della polizia, non ha opposto resistenza ed è stato accompagnato direttamente in carcere. Adesso una breve pausa, tra poco. Ad Agrigento, in piazza Cavour, raccolta alimentare a sostegno della mensa della solidarietà e dei volontari di strada, donati tanti generi di prima necessità per le famiglie appunto che si trovano in difficoltà economiche. Davide Sarto. Ad Agrigento la solidarietà riempie le mani e scalda i cuori. In piazza Cavour una gara di generosità concreta per chi ha più bisogno. Il Movimento Cristiano Lavoratori, insieme al patronato SIAS e ad altre associazioni benefiche, ha promosso una raccolta alimentare destinata alla mensa della solidarietà e ai volontari di strada. Un'iniziativa che trasforma piccoli gesti in un aiuto reale. Pasta, riso, latte, olio, legumi e beni di prima necessità. Fare stare bene a chi sta male, cioè assistere quelli che sono in difficoltà. Papa Francesco l'avrebbe chiamato gli ultimi, per far sì che la Santa Pasqua sia una Pasqua almeno graziosa per tutti. La risposta dei cittadini non si è fatta attendere. Tanti donatori che hanno riempito i punti di raccolta, segno di una comunità attenta e partecipe. Ci sono tantissime famiglie in difficoltà, ma proprio c'è la fame, parliamoci chiaramente, molte persone che sono senza energia elettrica e che hanno problemi anche a pagare queste bollette pazze che stanno arrivando dell'AICA e quindi magari si ritroveranno un momento all'altro a avere l'acqua staccata. Un messaggio semplice ma potente che richiama le parole di padre Pino Puglisi: se ognuno fa qualcosa, allora si può fare molto. Un tuffo per l'autismo. In 8 città italiane anche quest'anno è tornata la bracciata collettiva a Siracusa, in vasca tantissimi sportivi e non solo, per una maratona di nuoto lunga 30 ore. Francesco Aloi. La sensibilizzazione sull'autismo passa anche da questa piscina. Io personalmente partecipo da più di 6 anni, ho un grandissimo piacere e ogni anno a partecipare. È una cosa molto importante e secondo me è un modo anche per sensibilizzare chi fa finta che non esista. Manifestazione importantissima a cui partecipo anch'io da tanti anni. Hai il fiatone, quante vasche hai fatto? Troppe. Come ogni anno è arrivato il fine settimana della bracciata collettiva, almeno 15 minuti in vasca per una maratona aperta a tutti, che dura 30 ore, in contemporanea in 8 città italiane. Siracusa è l'unica in Sicilia. È veramente importantissimo, soprattutto per sostenere associazioni come la TMA e cause di questo tipo. Ed è proprio l'acqua il motore principale della TMA, metodo Caputo Ippolito, una particolare terapia che la fa diventare un attivatore sensoriale, emozionale e motorio. Lo faccio da molti anni con i TMA, con di moto, con anche il laboratorio di cucina e tutte altre cosine, facciamo cose belle.
chi meglio di me può vedere questo percorso da entrambi i punti di vista, sia genitoriale che da terapista. Ogni metro percorso significa avvicinarsi sempre più al mondo dell'autismo. Dopo quasi 1000 concerti nel mondo, l'eclettico pianista umbro Maurizio Mastrini ha presentato a Ragusa in anteprima Capelli, il suo nuovo viaggio discografico suonato a piedi scalzi. Veronica Barbarino. Non sono solo note, sono visioni. Il pianoforte nelle mani di Maurizio Mastrini smette di essere uno strumento a tasti per diventare un corpo, da accarezzare, percuotere, interrogare e da suonare a piedi nudi. A Ragusa, dopo oltre 980 concerti nel mondo, per la stagione melodica il fenomeno umbro, che cammina sul filo sottile tra disciplina e follia creativa e che ha sfidato i canoni suonando spartiti al contrario, presenta in anteprima il suo nuovo viaggio discografico Capelli, ispirato proprio alla sua lunga chioma, corazza per nascondere la timidezza. Il mio diario quotidiano è il pentagramma e mi piace sorprendermi, dunque è una mia necessità lo sperimentare, non lo faccio per vezzo o per mostrarlo agli altri. Da oltre 30 anni la stagione melodica diffonde la musica attraverso un'offerta culturale variegata. La nostra mission è più sulla musica classica. Vogliamo anche offrire al nostro pubblico delle proposte un po' più originali e un po' diverse, proprio per diffondere la cultura musicale in generale. E prima di passare al calcio c'è un aggiornamento sulla notizia d'apertura che vi abbiamo dato sul crollo della palazzina a Licata. Si temeva ci fosse un disperso, in realtà le unità cinofile giunte dei Vigili del Fuoco, giunte da Catania e Trapani, hanno dato esito negativo, quindi non ci sono dispersi. È stato rintracciato anche il migrante che è regolare nel nostro territorio, che aveva dato l'allarme e ha detto che lui pensava ci potesse essere qualcuno sotto le macerie, ma che non lo aveva dato per certo, quindi per fortuna nessun ferito e nessun disperso. E adesso una breve pausa e poi il calcio. Eccoci al calcio, il Catania batte il Latina con un gol di Bruzzaniti, Viale si regala così la prima vittoria sulla panchina etnea. Marco Carli. Vittorie e segnali, anche se ancora c'è da migliorare. Il secondo gol in 2 partite di Bruzzaniti, che con Viali sembra aver ritrovato la sua dimensione, regala, complice una deviazione, il successo al Catania, battuto in Latina. Un segnale arriva da Potenza, dove la Salernitana perde malamente. Poi c'è la prestazione. Buon approccio del Catania, ma primo tempo che poi diventa simile a quello visto col Casarano. Porro manda il pallone di poco fuori e subito dopo Dini deve salvare il risultato sul colpo di testa di Parigi. Al primo episodio magari complicato, sono cominciate troppe mischie, troppi calci piazzati, si è abbassato il ritmo della gara e noi dobbiamo essere bravi a cambiare questa inerzia, invece abbiamo accettato questo tipo di partita, quindi ritmo basso, molte mischie, partita sporca che chiaramente va più a vantaggio del Latina. Poi nella ripresa Viali si gioca la carta Caturano, tenuto in panchina nel primo tempo e unico attaccante di ruolo in questo momento disponibile. La scelta di Caturano proprio per quello che poi è successo nella ripresa, nel senso che se avessimo sporcato in questo modo il primo tempo, in panchina io non avevo possibilità di cambiare l'inerzia della gara con un altro attaccante che in questo momento non ho. Quindi ho voluto giocarmi la possibilità, le partite si possono vincere all'inizio, ma si possono vincere alla fine. E la partita della ripresa è un'altra, quella che voleva il Catania. A parte il gol di Bruzzaniti si gioca costantemente nella metà campo dei laziali. C'è però il rischio finale con Silla che non riesce a deviare in porto un cross di Fasan. Finisce così, con 3 punti pesanti sulla strada che porta ai play-off. Sconfitte pesanti in chiave salvezza per Siracusa e Trapani, battute con lo stesso risultato rispettivamente da Altamura e Foggia. Sergio Colosi.
2 gol di Sinistro piegano Siracusa e Trapani, sempre più vicine alla retrocessione. A 4 giornate dalla fine, classifica disperata e salvezza ai limiti del possibile dopo le sconfitte di Altamura e Foggia. Un pallonetto vincente di Millico ferma la rincorsa del Siracusa dopo 4 risultati positivi in 5 giornate e tiene Pugliese in corsa per i play-off. La squadra di Turati domina nella ripresa, fermata prima dalla traversa sulla conclusione di Valente e poi da alcune parate di Alastra, l'ultima nel recupero su sbaffo. Siracusa è in coda a 22 punti, si stacca di 4 lunghezze il Foggia che con lo stesso risultato ha vinto lo scontro diretto con il Trapani. All'alba del secondo tempo, dopo una prima frazione con il portiere Granata Galeotti decisivo, il difensore Staver scopre doti nascoste da opportunista nel suo primo gol in Serie C. Trapani generoso ma sterile, tanto possesso palla, rare verticalizzazioni, in classifica terzultimo posto a 27 punti, posizione destinata ad aggravarsi nelle prossime ore con la sentenza del Tribunale Nazionale Federale. È tutto per questa edizione di Sicilia 24, grazie per averci seguito, prossimo appuntamento alle 14, adesso la rassegna stampa con Luca Celiberti. Buona giornata.